Eder. Mek. Pallister. Adama Compaoré, 34 anni, originario del Burkina Faso e residente a Lugagnano, è morto nel carcere di Parma in circostanze ancora tutte da chiarire. Era stato arrestato il 2 giugno 2024 con le accuse di resistenza e lesioni a pubblico ufficiale ed era poi stato trasferito nella casa circondariale parmense dopo la convalida dell'arresto. Il giorno 11 giugno un altro detenuto lo ha trovato privo di sensi nel bagno della cella. Subito soccorso, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale maggiore di Parma, dove è morto il giorno successivo. Inizialmente si era pensato a un malore, ma le evidenti lesioni alla testa hanno fatto emergere sospetti molto più gravi. La procura di Parma ha aperto un'indagine per omicidio volontario. Un altro detenuto nigeriano di 27 anni è stato iscritto nel registro degli indagati. Non è stato però chiarito ufficialmente se fosse il compagno di cella di Adama. Il 16 giugno è stata eseguita una prima autopsia sul corpo del 34enne. Dai primi riscontri medico-legali non è stato possibile determinare con certezza se le lesioni siano compatibili con una caduta accidentale o con un'aggressione. Per questo motivo sono stati disposti nuovi accertamenti che verranno effettuati il 22 luglio dalla sezione di biologia del RIS di Parma. L'obiettivo è stabilire in modo definitivo la dinamica di quanto accaduto, se si sia trattato di una tragica fatalità oppure di un atto volontario. Solo allora si potrà chiarire la posizione dell'indagato e valutare un eventuale rinvio a giudizio. La famiglia e la comunità restano in attesa di risposte concrete. Alle 7:30 stavo per uscire quando ha suonato il campanello, ho aperto la porta, ho visto che c'erano gli agenti della polizia. Ho aperto, sono entrati e mi hanno riferito che che c'è la scientifica, che vogliono fare delle analisi, delle prove sulla mia attrezzatura. E so che hanno fatto dei tamponi all'interno del laboratorio, dei tamponi per terra per vedere se c'erano, non lo so, le tracce di qualcosa, penso dell'uso dei nastri di zirconio, di conseguenza probabilmente ci sarà della polvere di zirconio, diciamo, in tutto il laboratorio. Io ho chiesto che venisse fatto il tampone anche negli altri ambienti della casa, no? E loro hanno detto di no, insomma io ho chiesto di verbalizzare anche questo. E mi hanno chiesto di affilare un coltello, io mi sono prestato, giustamente. Ho dato tutta la mia disponibilità a quelle che erano le loro richieste. C'ho questi alti e bassi, ma penso che sia anche questo a volte caldo, a volte freddo. Il clima sta cambiando ed ovviamente io ne risento parecchio. Sebastiano, la verità ce l'ha lui, sicuro, di questo sono certo come della morte. Non ho idea, io preferisco pensare che non sia stato lui l'artefice della fine di Lili, intendo, però lui è sicuramente quello che sa tutto. Non può essere successo un qualcosa di altro senza la sua benedizione. Lei era abitudinaria, il bagno Ausonia è l'unico a Trieste che ha sempre avuto il solario riservato alle donne dove prendevano il sole integrale e lei andava spesso. Dalla mattina che ti svegli alla sera che vai in letto, c'ho ancora in letto, non ho ancora cambiato le lenzuola, pensa a te, cioè non ho cambiate, le ho lavate 20 volte ma non ho detto ancora metto quelle altre. Io penso di aver detto anche troppo, qualche cosa potevo tenermela ma in qualche maniera forse l'ho fatto apposta.
a dirlo. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.